È la solita storia. Tagliati fuori dal traffico ferroviario veloce e paghiamo a caro prezzo i costi per andare in aereo. Non c'è la continuità territoriale in Sicilia, c'è invece per le isole minori e la Sardegna. Chiudiamo subito, visto che è notoria la questione delle ferrovie. Se si vuole accedere all'alta velocità bisogna andare a Salerno, perché Cristo si è fermato ad Eboli, che è un paese della provincia di Salerno. Qui c'è Italo e la Freccia Rossa, da Salerno verso la Sicilia qualche intercity e alcuni collegamenti particolari. Niente di che. A questo punto chi scende verso la Sicilia può optare per il collegamento via mare fino a Messina. Andiamo alle altre dolenti note. L'aereo. I costi sono salatissimi. Volo Milano-Catania, costo 250 euro. Ma se da Milano si va verso Londra, costo 68 euro. Incredibile. Questo perché manca in Sicilia la continuità territoriale, nonostante da tempo per via ferroviaria siano scappate parole altisonanti del mirabolante corridoio Palermo-Berlino. Sì, a chiacchiere. Vediamo perché. In Sardegna, che gode della continuità territoriale, i residenti verso Roma-Fiumicino pagano 37 euro, 46 euro per Milano-Linate. Per i non residenti le tariffe saranno le stesse per 10 mesi all'anno. Dall'1 luglio al 31 agosto c'è una tariffa massima di 70 euro verso Roma-Fiumicino e 80 verso Milano-Linate. In Sicilia della continuità territoriale godono solo Lampedusa e Pantelleria. In Sicilia c'è il solito dibattito che ovviamente non ha portato a nulla. Ci sono state interrogazioni parlamentari. Lo scorso anno la Commissione europea ribadì l'importanza della continuità territoriale, che la Sicilia avrebbe potuto imporre oneri di servizio pubblico su alcune tratte e di non aver ricevuto alcuna proposta in tal senso. In chiusura, visti i collegamenti autostradali, le difficoltà ferroviarie e la lentezza via mare, l'unica via celere è l'aereo, ma costa. È possibile che la Sicilia debba ancora pagare questo scotto? Ora ci sono le elezioni. Risolveranno questa vertenza o saranno le solite parole? Visti i precedenti, saranno le solite parole. Se ci smentiranno, saremo contenti.